Ciao ragazzi, benvenuti a Q&A, siamo qui con Steve. Ciao figli miei. Steve, domanda di oggi. La mia compagna di università mi piace molto, ma ho paura di rovinare il rapporto. Che fare? Te lo devo dire io. Cioè, la tua compagna ti piace. Il punto è che il rapporto lo rovini solo se ci provi in una maniera maldestra. E poi sono anche scuse queste. Ho paura di rovinare il rapporto, no? Come quelli che studiano seduzione da 10 anni, no? Ma devo aspettare perché ancora non mi sento pronto, no? Sono scuse. Quello pronto è pronto in 3 settimane. Studia qualcosina, okay, qualche frase, poi si butta, fa, prova. Cioè, io non ho mai letto i libri. Mi sono buttato in strada, ho preso pali su pali, ho provato, riprovato, i denunciati, dando per tutto. No, volto pagina da un'altra, volto pagina, lancio il libro, volto pagina e ricomincio. Cioè, anche qua, non è paura di rovinare il rapporto, impara a provarci nel modo giusto. Ho fatto dei video su questo punto di vista, devi imparare a trasformare quella che è l'immagine che lei ha di te da amico con poco sex appeal e zero parte d'attrazione ad uno che quasi quasi me lo farei. Quindi cominciare a essere più sfuggente, cominciare a darti valore facendo capire che hai situazione attorno, cominciando a stuzzicare, cominciando diciamo a non comportarti più come l'amico apprensivo con cui puoi discutere di tutto, essere un po' più sfuggente, cioè proporti come una persona, un possibile partner, che ha lo stesso atteggiamento, se ci pensi, che magari hai avuto con un'altra ragazza che non era tua amica all'università, ma con cui è nato subito un qualcosa, o con delle tue ex. Cioè c'erano una linea comunicativa diversa rispetto alla ragazza in questione. Preoccupati di quella linea comunicativa. Occhio a non dichiararti mai. Cioè non dire alla ragazza, oh, sai che c'è, ti vedo di più di un'amica. No, perché devi prima capire e creare quella miccia che porta la ragazza a incuriosirsi dall'idea di uscire con te come possibile partner. Ok? Questo è importantissimo. Grazie Steve. Alla prossima.